Noi ci siamo, noi ci siamo, la gente si domanda, ma chi sono, con la voce di te, e non glielo diciamo, e noi che lo diciamo, chi noi siamo, con la nata, la voce di te, e non glielo diciamo, quando il mestre giocherà, forza a destra e vince ancora per il bravo. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh